Viene le binelle qua Oh, iniziava più fa botte, guarda Non sta piano? No, non sta via più, non lo so perché Perché rompeva il cazzo, non lo demanavano fa E' vero, è vero, rompeva il cazzo Do' sta? Ah no Oh, Goddio! What the fuck? What the fuck? Oh, God damn Grazie a tutti.